La Giunta Municipale di Bellizia ha dato il via libera al progetto definitivo di ampliamento dell'impianto di pubblica illuminazione in via Olmo, via Antica, via Antico Cilento e via Pio XI. La spesa complessiva dell'intervento è di 150.000 euro, somma che sarà finanziata attraverso l'utilizzo di un mutuo già contratto con cassa, depositi e prestiti. L'ampliamento dell'illuminazione nelle strade cittadine, si legge nel provvedimento, è una delle priorità dell'amministrazione. Grazie